88. Passato. Verbi modali. 2. Passato. Verbi modali. 2. My son did not want to play with the doll. Mio figlio non voleva giocare con la bambola. My daughter did not want to play football. Mia figlia non voleva giocare a pallone. My wife did not want to play chess with me. Mia moglie non voleva giocare a scacchi con me. Mia moglie non voleva giocare a scacchi con me. My children did not want to go for a walk. I miei figli non volevano fare una passeggiata. I miei figli non volevano fare una passeggiata. They did not want to tidy the room. Non volevano riordinare la camera. Non volevano riordinare la camera. They did not want to go to bed. Non volevano andare a letto. Non volevano andare a letto. He was not allowed to eat ice cream. Lui non poteva mangiare il gelato. Lui non poteva mangiare il gelato. He was not allowed to eat chocolate. Lui non poteva mangiare il cioccolato. Lui non poteva mangiare il cioccolato. He was not allowed to eat sweets. Lui non poteva mangiare le caramelle. Lui non poteva mangiare le caramelle. I was allowed to make a wish. Ho potuto esprimere un desiderio. I was allowed to buy myself a dress. Ho potuto comprarmi un vestito. I was allowed to take a chocolate. Ho potuto prendere un cioccolatino. Ho potuto prendere un cioccolatino. Were you allowed to smoke in the airplane? Potevi fumare in aereo? Potevi fumare in aereo? Were you allowed to drink beer in the hospital? Potevi bere la birra in ospedale? Potevi bere la birra in ospedale? Potevi portare il cane in albergo? Potevi portare il cane in albergo? During the holidays, the children were allowed to remain outside late. Durante le vacanze, i bambini potevano restare a lungo fuori. Durante le vacanze, i bambini potevano restare a lungo fuori. They were allowed to play in the yard for a long time. Loro potevano giocare a lungo nel cortile. Loro potevano giocare a lungo nel cortile. They were allowed to stay up late. Loro potevano restare svegli fino a tardi. Loro potevano restare svegli fino a tardi. Loro potevano restare sveglijść.